Nuovo carrozzeria Vito Paglialunga a Nardò è la giusta soluzione per la tua auto. Riparazione parabrezza. Auto grandinate. Particolari in plastica. Piccole ammaccature senza l'uso di verniciatura. Auto carrozzeria Vito Paglialunga e associato APAS. A Nardò, in via San Severino. Siamo nella piazzetta antistante la Lampara a Santa Caterina, piazzetta attrezzata, c'è solo uno scivolo e una serie di buche. Porta di Mare ha segnalato questo disservizio, diciamo, questa fonte di possibili danni a carico dei bambini e dei fruitori di questo piccolo parchetto. E noi ci siamo, come cittadini attivi, ci siamo armati degli strumenti necessari, del cemento, della cazzuola, mi pare che si chiami, per sistemare questa buca. Con nostra grande sorpresa, anche con un pizzico di felicità, abbiamo notato che la buca era stata già rattoppata. Probabilmente un testimone ci parla del fatto che dovrebbero essere stati i dipendenti del comune a porre rimedio. Evidentemente la notizia lanciata da Porta di Mare, quindi ancora una volta l'efficacia della rete è stata tangibile, per cui qualcuno lì sul comune si è preoccupato di fare bella figura e ci ha anticipati. Però non ci spieghiamo perché, visto che erano qui con gli strumenti necessari, non hanno anche pensato di guardarsi intorno. A soli 6 o 7 metri c'era una buca altrettanto pericolosa e, visto che noi eravamo qui, abbiamo provveduto a sanarla. Non so quanto sia legale nemmeno questo nostro intervento, però noi mettiamo la giustizia davanti alla legalità. Sfido chiunque a denunciarci per aver cercato di salvare da danni e fratture i fruitori di questo parco. Noi chiediamo al sindaco, alla giunta tutta, visto che ormai stanno là e sono intenzionati a restarci, a smuovere la loro coscienza e a cambiare i metodi. Non dovrebbero pensare tanto alla visibilità e al consenso, ma a cercare di tenere in piedi una comunità che ormai è stracciata e dissolta nell'individualismo becero e sfrenato. Quindi, caro Marcello, visto che tu sei al timone di questa barca, non prendere l'esempio di Schettino e prova a fare qualcosa.